E' ora la volta di Rosa Varriale, 18 anni, Napoli. Ha effettuato studi di danza e frequenta liceo artistico. La brano con il quale si presenta è fatta violenta da La Bella Addormentata di Tchaikovsky, coreografie di Petipa. La Bella Addormentata di Tchaikovsky La Bella Addormentata di Tchaikovsky Grazie. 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 Grazie.